E un c'è nulla da fare, un c'è più nulla da fare Ragazzi, anche Olivera fa go, fa go anche Olivera, madonna Napoli 1, salendita da 0, lasciamogli fare festeggiamento Che uno, se lo sono meritati, dopo tutti gli stanni Dopo tutti gli stanni in cui hanno fatto pena, hanno sofferto Nessuno ha mai visto un trofeo importante, se non qualche coppettina inutile Quindi, che fa? C'è da fare, andate meno di culo però